Purtroppo, come vi dicevo, questo è uno dei punti stampa più brutti in assoluto da quando sono sindaco e ufficializziamo che il nostro comandante Andrea Gallo è venuto a mancare. Ci tenevo però a ringraziarlo davvero tanto per il servizio svolto per la nostra comunità a comando della nostra polizia locale. Ha dimostrato tutti i giorni amore per il proprio lavoro, per la divisa che indossava, per il comando, per la città e per la comunità trevigiana, gettando il cuore oltre l'ostacolo ogni giorno, portando innovazioni, portando serenità all'interno del comando, però l'insegnamento più grande ce l'ha dato proprio nell'ultimo periodo dove ha convissuto con la malattia, perché per come ha affrontato la malattia, continuando a lavorare, è stato un esempio di umanità e di generosità e di passione incredibile. Pensate che stava affrontando il 9° ciclo di chemioterapia, una cosa incredibile. Evidentemente il lavoro, la città di Treviso, il comando della polizia locale era la sua terapia migliore, però a un certo punto ha curato talmente tanto il tumore che evidentemente il cuore ha ceduto. Io però ci tengo davvero a ringraziarlo come comandante, come uomo, come persona, perché è stato davvero straordinario nei valori che quotidianamente ha saputo esprimere e donare a tutti, a me per primo. Cioè io era un collaboratore, il comandante della polizia locale, ma era diventato un amico e un fratello, tant'è che la notizia di ieri mi ha scosso, anche perché l'avevo visto il giorno prima, proprio per coordinare le attività del comando, dove mi ero raccomandato che tra le attività che lui doveva fare doveva esserci anche il prendersi cura di se stessi, cioè era troppo concentrato sul comando e non volevo che trascurasse la sua salute, che in quel momento invece per me doveva essere primaria. Si stava anche preparando per un piccolo soggiorno fuori città, proprio per cambiare aria, per riposarsi un pochino, però il cuore ha ceduto. Questa mattina ho incontrato insieme al vice comandante Patrick Antonello il comando della polizia locale e fatemi dire che ringrazio tutte le donne e gli uomini che indossano la divisa, perché hanno saputo in questo momento dove il comandante stava affrontando questa doppia sfida stringersi attorno al comandante e compattarsi come comando, portando avanti un servizio in modo straordinario, e da oggi hanno anche dimostrato davvero livelli di professionalità e umani straordinari, perché in scia dei valori che Andrea e il comandante Gallo ci hanno trasmesso, continueremo a lavorare per il bene della nostra comunità, ovviamente da oggi fino a quando non verrà formalizzato Patrick prende in mano il comando, quindi Patrick Antonello, il vice comandante a tutti gli effetti, insieme ovviamente alla Marta Panizzo. Quindi io vi ringrazio anche per la delicatezza e la sensibilità che avete avuto, e vi ringrazio anche tutta la comunità che in queste ore sta mandando dei messaggi di solidarietà e di vicinanza, segno evidente che il comandante ha lasciato un segno importante nei cuori della comunità. Per noi è una grande perdita. Io perdo un punto di riferimento, perdo un comandante della polizia locale, perdo un amico, e penso di poter parlare a nome di tutta l'amministrazione e anche di tutti i dipendenti del comune di Treviso. Quindi Andrea ha lasciato davvero un segno importante e adesso ci affrontiamo in questa fase, in questi giorni, al saluto finale. Ovviamente ci stringiamo nel dolore, attorno al dolore della mamma e della sorella. È un momento complicato, però io lo voglio ringraziare perché ci ha insegnato quanto è bella la vita anche nei momenti di difficoltà, perché se pensiamo vedere una persona combattere contro la malattia con questa determinazione, con questa tenacia, significa voler vivere la vita a tutti i costi, e contro la malattia lui stava vincendo, purtroppo il fisico debilitato poi ha ceduto, però ci ha dimostrato che vivere è bello e che bisogna volerlo
con grande determinazione, quindi proprio con questa determinazione noi adesso superiamo la fase del dolore e ci rimettiamo a lavorare al servizio della comunità con un comandante Gallo che ci accompagnerà dall'alto e non più con una guida terrestre, però ha saputo anche trasmettere questi valori a Patrick e quindi insomma siamo assolutamente in buone mani, però Andrea da lassù continuerà a comandarci e ad accompagnarci, quindi io vi ringrazio perché anche il vostro ruolo in queste ore è stato determinante, soprattutto nei confronti dell'anziana mamma, perché avete dimostrato grande sensibilità, quindi grazie davvero di cuore. Il grazie più grande va al comandante Gallo per tutto quello che ha fatto e per tutto quello che ci ha trasmesso.